Situazione meteorologica: correnti fresche in quota da nord-ovest determinano generali condizioni di variabilità sulla nostra regione nei prossimi 3 giorni. Le buone notizie sono che le precipitazioni, se ci saranno, avranno intensità debole e che, nonostante i giorni della merla, il clima resterà invernale ma senza eccessi. Ancora annuvolamenti alternati da schiarite che saranno più ampie nel ponente. In serata non si esclude qualche piovasco tra il genovese di Levante e il Tigullio occidentale, persistenza di tempo asciutto altrove. Venti deboli da nord sul settore centro-occidentale, debole da sud-est sullo Spezzino, brezze dominanti altrove con mare che andrà in scaduta fino a Mosso. Temperature massime in lieve calo ma non oltre i 13 gradi. Per domani, sabato 31 di gennaio, la Limit prevede qualche piovasco in mattinata sul settore centro-occidentale con fiocchi bianchi oltre i 700 metri, ma poi nel pomeriggio nubi in generale alte e compatte su tutta la Liguria senza precipitazioni. Venti da moderati a forti da nord agli sbocchi vallivi di Savonese e Genovesato, deboli orientali altrove, mare stirato sotto costa mosso al largo e temperature in temporanea e lieve diminuzione. Cenno alla previsione per domenica 1 febbraio, nuvolosità sparsa alternata a schiarite su tutta la Liguria e senza piogge, ma con un debolissimo aumento termico.